Dalla musica viene il tuo potere, Mime Dalla musica, regina delle arti, è capace di arrivare ovunque E anche al tuo cuore, che ho riconosciuto come gentile Un consiglio, cavaliere, desisti dalle imprese e fuggi Fuggi da Asgard, è luogo fatale, non è luogo per uno come te Può darsi, però non posso prestarti ascolto Non posso accettare il tuo consiglio, devo giungere ad Asgard Peccato, peccato per te non poter fuggire, peccato per te insistere nell'errore Lasciami proseguire Questo non è possibile, dovrai fermarti qui Catena di Andromeda! La catena è come addormentata È priva di forza, priva di ogni tensione Che cosa è successo? Non capisco Come non dirmi che non sapevi Andromeda? La catena che usi è un'arma decisamente valida, ma solo contro chi è desideroso di guerra È inutile, è del tutto vana, invece contro chi non tenta nemmeno di difendersi Perché sei troppo gentile? È vero, ha ragione La catena non attacca chi non riesco a sentire come un nemico È piuttosto evidente, ormai non puoi vincermi Anche perché non ti piace la battaglia e la catena lo dimostra A che pro combattere, dunque non c'è ragione Dormi qui insieme a me un sonno di quiete melodiosa Per te scriverò una dolce nagna sulle righe di questo pentagramma È il potere di Mime, incesivo come un ago Può raggiungermi dappertutto, non ci sono dubbi